po' storia, un po' divertimento e tanta tanta cultura, un po' musica e per larghi tratti un gruppo di amici. Dai professionisti ai grandi nomi come Mauro Negri e Clemente Favagrossa, ad esempio, a chi il jazz lo ama per passione, da amatore per così dire, senza però mai fare mancare qualità e vena artistica. Tutto nasce a New Orleans, a cavallo tra il 1800 e il 1900, nella famosa Congo Square, che oggi si chiama Armstrong Park. Marco Paterlini tira subito il fil rouge della serata e della storia, poi si comincia. La settima edizione del Casalmaggiore Jazz Day, promosso da Andrea Quaroni in collaborazione con la Società Musicale Studentina e diverse aziende che hanno fatto da sponsor, oltre al Teatro Comunale che ha ospitato, ha fatto centro ancora una volta per la qualità proposta e per il numero di persone che hanno assiepato la struttura di Via Cairoli. L'ingresso era offerta libera, gratuita invece la partecipazione dei musicisti e i proventi raccolti sono serviti a finanziare progetti delle studentina per promuovere la musica nelle scuole. Per questo è stata ancora più significativa la comunione di intenti tra i 40 musicisti che si sono presentati lunedì sera a Casalmaggiore arrivando da Cremona, Mantova, Parma e Modena, riuniti in varie formazioni, dando vita a uno show basato sulla storia dei grandi classici del jazz e della musica mondiale, come Moon River ad esempio. O come i brani che hanno dato il via a questa splendida favola su pentagramma mantenuta viva da questa giornata promossa dall'UNESCO nel 2012. La scaletta scandisce Tiger Rag, My Way di Frank Sinatra, New York, New York di Liza Minnelli, The Bridge e Tu vuoi fare l'americano con l'accompagnamento vocale e tutti gli strumenti in campo, dai fiati alle corde alle percussioni alle tastiere. Intanto in Fastassa, il servizio bar preparato dal bar bis con DJ al seguito, fa il resto promuovendo una serata riuscita perché, per dirla con il presentatore Paterlini. Voi non sapete cosa vuol dire essere qua sopra con della gente così dietro, dici una cosa, ti passa per la mente.